Buonasera da Sicilia 24, i titoli. Si conclude a Catania con la visita alla Tresan, la 2 giorni siciliana del presidente Mattarella con il collega tedesco Steinmeier. Il capo dello Stato sui migranti: servono regole comuni europee, soluzioni coraggiose, non approssimative. 30 anni fa la SIDA uccideva il giudice ragazzino Rosario Livatino, primo magistrato beato. Sul luogo dell'agguato l'omaggio alla stele fatte erigere dagli anziani genitori. Un incendio divampato fuori dall'area dell'aeroporto di Catania ha costretto per alcune ore a dirottare i voli in arrivo e a sospendere le partenze. Disagi per i passeggeri. Nel pomeriggio lo scalo è tornato operativo. Caro voli, 800 euro per un Catania-Roma, andata e ritorno domani con ITA, quasi 600 euro con Ryanair da Palermo a Malpensa. Non è cambiato molto dopo l'incontro fra governatore Schifani e l'amministratore delegato della compagnia irlandese. La Civita di Catania libera da auto e con opere di street art. Un gruppo di giovani imprenditori in collaborazione con Legambiente sta portando avanti un progetto di recupero di uno slargo nel cuore del quartiere. Colpo di coda dell'estate in Sicilia con punte di 35 gradi tra caldo e scirocco e allerta incendi a Palermo, Trapani e Messina. Bentrovati, si conclude a Catania con la visita alla grande fabbrica di pannelli solari Tresan, la 2 giorni siciliana del presidente Mattarella con il collega tedesco Steinmeier. Il capo dello Stato sui migranti dice: servono regole comuni europee, soluzioni coraggiose, non approssimative. Sentiamo Francesco Aloi. Costruzioni naturalmente europee, perché non è un problema che un paese da solo può affrontare, neppure il più grande. Tra gli argomenti trattati da Mattarella e Steinmeier non poteva mancare l'immigrazione, un fenomeno che riguarda non solo l'Italia, una migrazione di massa che porta il capo dello Stato a definire preistoria le regole di Dublino. Dobbiamo adoperarci perché il numero degli approdi diminuisca ed abbiamo bisogno di soluzioni europee, sottolinea il presidente della Repubblica tedesca. Buongiorno Presidente. E i 2 capi di Stato hanno visitato un centro di accoglienza di Piazza Armerina, una full immersion in una realtà che fa dell'accoglienza la sua forza. Qui ci sono migranti che si sono pienamente integrati ed oggi fanno i mediatori culturali. Con il sorvolo in elicottero, le aree devastate dagli incendi estivi hanno colpito il presidente tedesco, che ha anche scattato qualche foto. Tornati sulla terraferma, l'incontro con i vigili del fuoco, gli angeli che hanno lavorato duro per domare i roghi. Abbiamo visto quanto difficile sia il lavoro che voi fate, ha detto Steinmeier al comandante. Noi abbiamo un sistema che si attiva in caso di emergenza. È una miriade di incendi e diventa più complicato. Sicilia è anche sinonimo di storia e cultura, quindi non poteva mancare una visita tra le meraviglie della Villa Romana del Casale. La 2 giorni siciliana, oltre a Siracusa e Piazza Armerina, ha toccato Catania. Qui Mattarella e Steinmeier hanno visitato lo stabilimento Enel Green Power. Clima, energia e migranti sono i punti cardine su cui Germania e Italia faranno fronte comune. E per quanto riguarda i migranti, ancora sbarchi, seppur inferiori rispetto a quelli della scorsa settimana. A Lampedusa proseguono anche i trasferimenti in altre località dei profughi. All'hotspot meno di 1000 persone. Marco Gullà. Nel giorno dopo la visita del leader del Movimento 5 Stelle, Giuseppe Conte, a Lampedusa si susseguono ancora sbarchi di migranti. Sono 75 le persone arrivate nella notte sull'isola, in 18, tra cui 2 minori, sono riusciti ad approdare direttamente a terra. I carabinieri li hanno rintracciati a Calacroce e i soccorritori hanno detto di essere partiti da Zara, in Libia, e di aver pagato per la traversata dei 2.000 ai 5.000 dinari libici. Altri 57, anche loro in fuga dalla Libia, su un barchino in metallo di circa 8 metri, sono stati intercettati invece dagli uomini della Capitaneria di Porto. Arrivano dal Sudan, Etiopia, Egitto, Bangladesh, Somalia ed Eritrea. Ieri sulla più grande delle Pelagie, con 17 diversi sbarchi, erano approdate 513 persone, numeri decisamente più contenuti rispetto alla grande emergenza dei giorni scorsi, quando sull'isola in appena 24 ore si era registrato il record di 112 sbarchi. I trasferimenti al contempo continuano e all'hotspot dell'isola ci sono meno di 1000 ospiti.
33 anni fa l'uccisione del giudice Rosario Livatino, assassinato dalla STID agrigentina. Una delegazione del Consiglio Superiore della Magistratura ha reso omaggio alla sua tomba e poi alla stele che lo ricorda. Davide Sardo. Sono trascorsi 33 anni dalla morte del magistrato Rosario Livatino, ricordato spesso da allora come il giudice ragazzino. Aveva 37 anni quando fu ucciso da sicari della STIG agrigentina il 21 settembre del 1990, mentre con l'automobile personale senza scorta dalla casa in cui viveva con i genitori a Canicattì andava al lavoro al Tribunale di Agrigento. Livatino è stato trucidato tra le campagne di Contrada Gasena sulla strada statale 640 che collega Caltanissetta con Agrigento. In occasione del martirio di Rosario Livatino, una delegazione del Consiglio Superiore della Magistratura, guidata dal vicepresidente Fabio Pinelli, si è recata nei luoghi della memoria del giudice beato per la Chiesa nel 2021 e poi negli uffici giudiziari di Agrigento, Caltanissetta, Gela e Catania. Prima tappa al cimitero di Canicattì per rendere omaggio alla tomba di Livatino. Grande onore per noi del Consiglio Superiore essere qui così numerosi con tutti i consiglieri per ricordare una figura straordinaria di persona che si è sacrificata per il Paese e che è entrato nella storia per la sua grande dedizione, la sua disponibilità al sacrificio fino alla sua morte. Quindi è un esempio di magistrato che va ricordato e che tutti noi continuiamo a portare avanti. A mezzogiorno la delegazione si è spostata ad Agrigento per deporre una corona e rendere omaggio al giudice Livatino nel luogo dell'agguato sotto la stele intitolata alla sua memoria. Un incendio divampato fuori dall'area dell'aeroporto di Catania ha costretto a dirottare alcuni voli in arrivo a Fontanarossa e a sospendere le partenze a causa del fumo che avrebbe potuto creare disturbo alla navigazione. Inevitabili disagi per alcune ore per i passeggeri, incendi oggi anche nel Messinese a Palermo, ma torniamo all'aeroporto di Catania. Giusy Lazzara. Di nuovo le fiamme, questa volta non dentro, ma vicino all'aeroporto Fontanarossa di Catania. Nel primo pomeriggio l'incendio di sterpaglie in un terreno abbandonato sul stradale Fico Grande, vicino Bicocca, nella zona industriale. Ed è subito emergenza per il fumo che manda in tilt arrivi e partenze in aeroporto. Voli dirottati a Palermo e Lamezia Terme, aerei che sorvolano la pista ma non possono atterrare, passeggeri che restano all'interno degli aerei in partenza. Ci è arrivata una mail che il volo non sarebbe stato operativo. Fine. Non vi hanno spiegato perché? No. E allora come vi siete organizzati? Il volo non è operativo, prendiamo un bus che ci porta a Palermo e compriamo un altro volo. Io in teoria domani lavoravo, quindi dovrò dire che non posso lavorare. Io devo andare a Firenze e mi hanno annullato il volo. L'aeroporto torna operativo nel pomeriggio. Dove siete dirette? A Milano. Tutto a posto. Tutto bene per ora. 19:30, confermato. Un'estate horribilis per i viaggiatori che hanno patito i disagi dopo l'incendio del 16 luglio all'interno dell'aeroporto e le settimane di chiusure parziali con gli spostamenti in bus negli altri scali siciliani. E a proposito di voli, continuano a registrarsi prezzi alle stelle. Non bastano le indagini dell'antitrust, i decreti emanati e poi modificati, né i tentativi di dialogo a far scendere i prezzi dei voli da e per la Sicilia. Mentre la politica continua a dibattere, le compagnie aeree fanno cassa col portafoglio dei siciliani. All'indomani degli incontri e degli annunci, volare da Palermo a Catania verso Roma o Milano resta costoso, oltre i limiti del tollerabile. Manlio Viola. Circa 800 euro per un Catania-Roma andata e ritorno in giornata domani con ITA, 450 per un Palermo-Milano-Bergamo andata e ritorno sempre in giornata con Ryanair, quasi 600 sempre domani e sempre andata e ritorno se l'aeroporto milanese scelto è Malpensa. Non è cambiato molto da ieri a oggi, ovvero prima e dopo l'incontro fra l'amministratore delegato di Ryanair Wilson e il presidente della regione siciliana Renato Schifani, e a nulla sembrano valere neanche le iniziative normative nazionali o l'indagine dell'antitrust. I prezzi dei collegamenti aerei da e per la Sicilia continuano a volare e non sembra essere servita neanche la nascita della nuova compagnia Aero Italia, che propone sì prezzi più contenuti, ma occorrono comunque 360 euro per un'andata e ritorno in giornata domani su Roma con una tariffa classic. Ieri Ryanair ha garantito interesse per la Sicilia e propone 5 nuove rotte, l'aumento della frequenza su altre 15, un nuovo aereo basato a Catania, partendo a 7 la flotta, 200 posti di lavoro in più. La soluzione per la
compagnia irlandese sta nell'aumento dei collegamenti, nell'aumento della concorrenza che farà scendere i prezzi aumentando anche l'offerta, ma per farlo occorrerà comunque tempo. Per parte sua però la compagnia nel frattempo i collegamenti nazionali li taglia lo stesso fino a quando non rientrerà del tutto il decreto Urso. Il ministro ha già fatto marcia indietro sul tetto ai prezzi, ma non sembra che questo sia bastato ad evitare i tagli delle rotte italiane. La Sicilia invece prepara un tavolo tecnico di confronto per vedere i risultati, però anche in questo caso ci vorrà tempo e intanto i siciliani pagano o rinunciano a volare verso le destinazioni nazionali. A Palermo, Angelo Flores, il maggiore dei 7 giovani accusati dello stupro di gruppo su una 19enne, ha detto di non aver partecipato alla violenza perché sconvolto. Tuttavia, come gli altri accusati, ha ripetuto che la vittima avrebbe provocato il gruppo. Le indagini hanno comunque rivelato che è stato proprio lui a riprendere la scena. A Bagheria un uomo ha accoltellato il nuovo compagno dell'ex moglie con cui si era separato da 6 mesi. La vittima è stata colpita alla schiena nel corso principale mentre si trovava nella panchina insieme alla donna in corso Umberto I. L'uomo è stato soccorso dai sanitari del 118 e portato in ospedale al Bucchieri La Ferla. Non è in pericolo di vita. L'ex marito è ricercato dalla polizia. La Corte d'Assise d'Appello di Palermo ha confermato la condanna a 23 anni a una badante romena riconosciuta colpevole dell'omicidio dell'anziano di 89 anni che assisteva a Palma di Montechiaro vicino ad Agrigento. Al via la nona edizione del Congresso Mediterraneo di Chirurgia Endoginecologica alle Ciminiere di Catania, un congresso per la qualità della vita delle donne tra confronti e la promozione di nuove tecniche chirurgiche. Emanuela Corsi. Sedute di chirurgia in diretta e sessioni scientifiche multidisciplinari, masterclass in suture chirurgiche, imaging in endometriosi e oncologia ginecologica, live surgery sull'endometriosi. Oltre 200 ginecologi provenienti da tutto il mondo. Al centro fieristico Le Ciminiere di Catania ha preso il via la nona edizione del Congresso Mediterraneo di Chirurgia Endoginecologica, una 3 giorni organizzata dal direttore dell'unità operativa complessa di ginecologia e ostetricia del Garibaldi, Giuseppe Ettore. Fare il punto su quello che sono oggi le evidenze per curare meglio delle patologie molto gravi per la donna come l'oncologia e l'endometriosi. E questo ovviamente nasce prima di tutto da quello che è l'attività che noi svolgiamo ogni giorno, ma il valore aggiunto è quello di confrontarci con chi nei vari centri nazionali e internazionali ovviamente pone ogni giorno una maggiore specificità a questo tipo di attività. Un convegno per la qualità della vita delle donne, grazie all'appropriatezza della chirurgia radicale dell'endometriosi e quella oncologica mini-invasiva, dove si favorisce la medicina di precisione con la nuova tecnica laparoscopica. Tanto per darle un'idea, un'isterectomia per via laparoscopica, un allenato buono lo fa in 27 minuti, con 3 fori del 5 mm e uno del 10. E lei il giorno dopo, lo stesso pomeriggio, è in piedi che sta camminando per l'ospedale. In laparotomia invece si richiede almeno un recupero di 2 o 3 giorni. Quindi è estremamente importante che noi lavoriamo sulla formazione futura di questi giovani chirurghi. Oggi se parliamo di percentuali, quanti interventi vengono effettuati con questa tecnica? Purtroppo in Italia e anche nel mondo, io per esempio sono stato 12 anni in Sud America, purtroppo siamo a livello di 20%. Un congresso internazionale di fondamentale importanza, ha detto il commissario dell'Arnas Garibaldi Fabrizio De Nicola, perché può consentirci, attraverso confronti e sinergie finalizzati alla formazione, di superare almeno in parte le molteplici criticità dovute alla carenza di risorse umane ed economiche del nostro sistema sanitario. A Palermo polizia e carabinieri indagano su una serie di scippi e rapine ai danni di turisti e su episodi di minacce per costringere le vittime a prelevare contanti dal bancomat. Uno degli ultimi colpi è avvenuto in via Milano, dove una coppia è stata fermata da 3 giovani e costretta a prelevare centinaia di euro per consegnarli ai rapinatori. Adesso una breve pausa, tra poco. Rieccoci in studio con Sicilia 24, la riqualificazione dal basso. Nello storico quartiere della Civita di Catania, un gruppo di giovani imprenditori in collaborazione con Legambiente sta portando avanti un progetto di recupero di uno slargo tra piantumazione e street art. Eva Spampinato.
La Civita di Catania come Oslo o New York. Certo, a vederla così serve un grandissimo sforzo di fantasia per immaginare una piazza pulita, piena di verde, libera dalle auto, che qui non potrebbero sostare, con le facciate dei palazzi arricchite da opere artistiche. Ma è quello che hanno immaginato un gruppo di giovani imprenditori catanesi, tornati in città dopo esperienze lavorative in giro per l'Europa, con la voglia non di cambiare la propria terra, ma la vorremmo vestire meglio, ecco, diciamo così, perché la città di Catania è dove noi siamo legati col cuore, e magari a vedere un po' di verde in più, aree pedonali un po' più che si vanno ad allargare per la città, vedere bambini che giocano per strada, questo è quello che noi sogniamo. E così è nato il progetto di Largo 17 agosto, nel cuore del quartiere storico catanese, che verrà riqualificato dal basso grazie all'aiuto di Legambiente, già impegnato in opere di recupero qui alla Civita, di un'agenzia di comunicazione catanese e di un gruppo di artisti. Legambiente è un po' la voce del popolo e quindi loro sono riusciti a smuovere un po' le acque col comune di Catania, anche a sensibilizzare il quartiere in prima linea. Avrò il piacere di contribuire alla realizzazione di un'opera su questa parete, rallegrando gli occhi di chi lo osserva magari e suscitando possibilmente qualche emozione, almeno lo spero. Qual è il contributo delle maletinte? Questo muro sarà la parete di una casa. Inviteremo la piazza in un interno, anzi la piazza sarà un interno, vogliamo unire i due concetti di casa e di piazza, di famiglia e di società, che si parlano fra di loro, è uno scambio continuo, la società entra nella famiglia e la famiglia prepara per la società. Colpo di coda dell'estate in Sicilia, dove anche oggi sono registrati 34-35 gradi. A Catania chi può ne approfitta per prendere la tintarella e fare un tuffo, ma il caldo ha le ore contate. Emanuela Corsi. L'estate sta finendo, cantavano qualche anno fa i Righeira, ma non il caldo. Il 21 settembre segna convenzionalmente il passaggio dalla bella stagione a quella autunnale. In realtà quest'anno il cosiddetto equinozio di autunno, ossia il momento in cui il sole incrocia il piano dell'equatore terrestre in maniera perpendicolare, avverrà però sabato 23. Date a parte, quel che è certo è che il clima in Sicilia continua a regalare giornate assolate e calde, con temperature che ricordano i mesi estivi. Questa è la situazione di oggi a San Giovanni Licuti, ci sono più di 30 gradi e la gente fa il bagno. Estate, è veramente estate, un tempo chiaramente un po' non nella norma e quindi ci consente di fare ulteriori bagni e di allungare quest'estate che ancora non è finita. Fatto il bagno? Sì, tutti i giorni. Fin quando il sole permette ci facciamo il bagno. Fin tanto c'è questo tempo, con 35 gradi è logico venire a mare, no? Ma noi anche fino in inverno li facciamo i bagni, basta che c'è bel tempo li facciamo. Natale lo faremo al mare. Probabilmente sì. Il caldo, secondo gli esperti, però ha le ore contate. Sono in arrivo due perturbazioni che già nel weekend porteranno ad un deciso calo termico di 7-8 gradi. Da sabato passeremo da 35 gradi a 27-28. Breve pausa e poi il calcio. Eccoci al calcio, vigilia di campionato per il Palermo che domani sfiderà il Barbera e il Cosenza. Corini confermerà in parte lo stesso 11 che ha vinto ad Ascoli. Marco Gullà. A caccia del poker, il Palermo domani sera al Barbera contro il Cosenza va alla ricerca della quarta vittoria consecutiva. Rosanero in grande forma dopo la vittoria sul campo dell'Ascoli, la classifica sorride e anche la squadra partita dopo partita assume consapevolezza dei propri mezzi. Eugenio Corini dovrebbe confermare gran parte della formazione che ha vinto ad Ascoli anche contro la Feral Pisalò. Si apre un miniciclo di partite ravvicinate per i rosa, ma per il momento il tecnico vuole dare continuità alla stessa squadra. Insigne ha recuperato ed è stato convocato, mentre sono due gli indisponibili, Valente e Buttero. In porta c'è sempre Pigliacelli, così come a destra Mateiu. La coppia centrale, che è sempre più affiatata, dovrebbe essere composta ancora da Lucioni e Ceccaroni. Dubbio sulla sinistra, Lund sta bene, potrebbe prendere il posto di Aurelio. A centrocampo si va verso la conferma dei tre centrocampisti schierati contro l'Ascoli, nonostante dalla panchina scalpitino per scendere in campo. In cabina di regia spazio a Stulac, ma Gomez conserva delle chance
chance di giocare dall'inizio. Sul centro-destra c'è Henderson, mentre sul centro-sinistra è confermato Segre. Passiamo all'attacco, Brunori ancora alla ricerca del primo gol in campionato. Ai lati spazio a Di Mariano sulla destra e Di Francesco a sinistra. Insigne, lo abbiamo detto, è stato convocato ma dovrebbe essere preservato. Oltre 23.000 spettatori domani presenti. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona serata.